Immaginate se uno alle elezioni europee può prendere il 35% e poi avere il 68% di consensi, cioè è semplicemente ridicolo. Il 68% di consensi è il doppio dei voti che lui ha preso alle elezioni europee, dove si votava col proporzionale e quindi dove sappiamo esattamente quali sono i rapporti di forze. Le elezioni europee sono state vissute come un dramma da parte del popolo del centro-sinistra perché il Partito Democratico, che un anno fa aveva il 33% e già sembrava pochino, è sceso al 26%. Ma hanno detto che andava bene, ci abbiamo tenuto, c'è una sostanziale tenuta. Ha perso 4 milioni e 100.000 voti in un anno, no? Gli ex voto. Hanno detto è colpa di Di Pietro, porta via voti, bisogna sganciarsi, mettersi con l'UDC in modo da elettrizzare di nuovo, dare una scossa proprio di entusiasmo all'elettorato del centro-sinistra un po' depresso. Uno gli dice ci mettiamo con Cuffaro, bella così la gente accorrerà, bisogna trasennare le urne la prossima volta, quando la gente proprio ci andrà di corsa a votare, dice dov'è quello che si è alleato con Cuffaro che me lo voto, no? Il problema è che Di Pietro non gli ha rubato i voti, Di Pietro ha raccattato una parte dei voti che loro hanno buttato via, evitando che andassero alla Lega, perché il travaso è tra centrosinistra e Lega e Di Pietro qualcuno riesce a intercettarlo e loro invece di ringraziarlo, no? Che gli fa da salvagente, si stanno ponendo il problema, dice ci sganciamo anche da lui. È ottimo per un partito che vuole governare e deve arrivare al 51%, ogni elezione perde 4 milioni di voti, no? C'è Di Pietro quanti voti ha? C'ha l'8%, ci sganciamo. Stanno cercando di arrivare allo zero. È difficile come fare zero a Totocalcio, ma secondo me ce la possono fare, se si impegnano ce la fanno. Il partito a vocazione maggioritaria l'avevano chiamato. Per diventare maggioritario gli manca circa il 25%, però insomma, cacciando anche Di Pietro ce la fanno con l'UDC. L'elettore del centro-sinistra pensava un anno fa che fosse andata male, i vertici hanno detto che era andata benino, ma in realtà anche nel centrodestra non è che i risultati fossero incoraggianti per Berlusconi. Per la Lega sì, per Berlusconi no. Berlusconi alle elezioni politiche aveva preso il 38 e più e alle elezioni europee ha preso il 35, dopo un anno di governo in cui aveva detto di avere fatto mirabigli tali da essere arrivato al 70% di popolarità. Alla conta aveva preso esattamente la metà di quello che raccontava. Aveva perso più di 1 milione di voti. Chiaro che il PD ne aveva persi 4, ma lui ne ha persi più di 1. E che cosa ha indotto nell'ultimo mese prima delle elezioni europee 1 milione e più di persone che un anno fa avevano votato Berlusconi a votare da qualche altra parte? O Lega o UDC? Semplicissimo. Il caso Noemi, il caso D'Addario, eccetera. Chi sono? In gran parte cattolici, gente timorata, che l'aveva votato sentendo dire dal parroco votiamo di lì che di là vogliono incendiare le chiese, vogliono farti entrare i gay in casa, e mentre lì difendono la famiglia, vedi che ne hanno 2 o 3 per ciascuno. Avevano letto l'Avvenire, che faceva campagna per il centrodestra, avevano letto la lettera di Bondi ai parroci, non so se qualcuno di voi è capitato di leggerla, è memorabile, trovate su internet, è fantastica. Eminenza, sono Sandro Bondi, le volevo raccontare il nostro programma per la famiglia, una cosa memorabile.
Bene, avevano votato per quella ragione lì e quindi questi scandali hanno fatto presa su quella gente, che è gente semplice, è gente timorata, gente che è stata ingannata, si è sentita ingannata, a un certo punto ha detto ma io non lo voto più. Ma per quale motivo devo... Io lo votavo perché l'ho visto al Family Day, adesso l'ho visto con delle mignotte, io puttaniere non lo voto. Mi sembra assolutamente ovvio. Quello che poi è successo nei mesi successivi ne ha fatti scappare qualcun altro. Quello che è successo 2 settimane fa con il caso di Dino Boffo ne ha fatto scappare qualcun altro. Perché? Non è importante il Vaticano. Il Vaticano è uno Stato estero. Non è importante la conferenza episcopale. La conferenza episcopale te la compri con una legge sulla fecondazione assistita in un certo modo, con una legge sul tentamento biologico in un certo modo, con una legge sulla pillola del giorno dopo in un certo modo. Non è quello il problema. Il problema è la gente, perché va a votare la gente, non i cardinali. E la gente di solito non vota quello che gli ordenano i cardinali. La gente vota, i cattolici votano un po' di qua, un po' di là, però se cominciano a vedere che tiri fuori uno scandalo per far fuori il direttore di Avvenire, non perché ha una condanna per molestie, ma perché ha scritto un pezzo critico, molto in ritardo fra l'altro, sul Presidente del Consiglio, e allora magari qualcun altro se ne va, dicendo ah, ma allora è vero quello che diceva Montanelli, che questo è il fascismo catodico, che invece del manganello usa il tubo catodico, che invece dell'olio di ricino usa i giornali e le televisioni. L'hanno fatto... Hanno manganellato Montanelli e non ci abbiamo creduto, hanno manganellato Di Pietro e non ci abbiamo creduto, hanno manganellato L'Ariosto e non ci abbiamo creduto, hanno manganellato Enzo Biagi e non ci abbiamo creduto, hanno manganellato tutti quei pochi che si sono messi di traverso e adesso hanno manganellato perfino Dino Boffo, quel timorato, prudentissimo direttore di Avvenire. Allora c'è da preoccuparsi. Questa è la ragione della preoccupazione di Berlusconi anche nei confronti di quello che sta combinando il suo giornale. Chiaro che quando assumi un picchiatore come direttore del tuo giornale poi non ti puoi meravigliare se picchia. Hai preso apposta. Il problema è che Feltri è un picchiatore che non chiede il permesso di picchiare e non calibra bene i tempi. Per cui ha deciso di picchiare Boffo nello stesso giorno in cui Berlusconi doveva andare alla cena della perdonanza col cardinale Bertone. Saltato tutto, una catastrofe diplomatica. E Gianni Letta che insegue tonache giorno e notte nel tentativo di ricucire. E l'altro gli rovina tutto. Quindi non è che se la passi bene il Cavaliere. Dire che è iniziato il suo declino direi che lo vedono tutti. Dire che quindi è finito, come si autoconsolano quelli del centro-sinistra, è un annuncio temerario. Intanto perché ha 100 voti di maggioranza alla Camera, intanto perché Fini purtroppo, lo dico a malincuore, non lo segue nessuno nel centrodestra. Il partito di Fini è stato annesso da Forza Italia un anno fa, perché anche se Fini avesse detto di no, quelli si annettevano lo stesso, in quanto sono di proprietà di Berlusconi. La Russa, Gaspari, sono funzionari Mediaset, non sono esponenti di Alleanza Nazionale, lo sanno tutti. Quindi Fini è un uomo solo che fa testimonianza, ha nessuna speranza di rilevare alcunché e di ereditare alcunché. Voi vi domanderete, dice, ma quello ha preso il 35%, la Lega ha preso il 10%, vuol dire che stanno al 45%. È esatto. Quindi non hanno nemmeno la maggioranza relativa di quelli che sono andati a votare. È esatto. E dove sta il 55%? Che è la maggioranza di quelli che sono andati a votare 3 mesi fa, perché quando vi dicono questo è un paese berlusconiano, sono tutti berlusconiani, votano tutti Berlusconi, non è vero niente.
Ha votato Berlusconi un terzo di quelli che sono andati a votare e hanno scelto qualcosa, perché poi c'è anche quel terzo di aventi diritto che invece non ha proprio votato o ha annullato la scheda o l'ha lasciata bianca. Quindi non hanno un terzo di quei pochi che sono andati a votare e che hanno espresso una scelta. Poi c'è la Lega che è il 10 e che però non basta fare la maggioranza. E gli altri dove stanno? Gli altri sono tutti teoricamente contro Berlusconi, ma sono talmente incasinati e divisi che non riescono a dare l'impressione di un qualcosa di compatto. Non c'è una coalizione alternativa. Se domani cade è un disastro. Perché? Perché non si sa cosa metterci al posto. Cosa ci metti al posto? Un'alleanza che va dall'UDC a Rifondazione? Impossibile.